Sì, ci sono state c'è una forte richiesta da parte dei sindaci di un'unità di crisi che sia geolocalizzata in provincia di Padova e questo mi pare che sia chiaro. Sono arrivate indicazioni abbastanza chiare di blindare completamente Vauganeo, quindi sia in entrata e in uscita, quindi non potrà più uscire sostanzialmente nessuno. La zona sarà completamente isolata, si stanno attrezzando per quanto riguarda i generi alimentari, per quanto riguarda i medicinali, per quanto riguarda le ricette, perché ci sono dei medicinali salvavita che devono essere assolutamente reperiti, ma devono essere reperiti su ricette mediche e non essendoci neanche i medici di base, l'unità locale sociosanitaria con il dottor Scibetta farà un presidio apposta per provvedere ai vari medicinali. Quindi diciamo che qualcosa si sta muovendo. Stiamo cercando comunque di coordinare gli amministratori locali affinché ci siano delle linee guida omogenee su tutto il territorio. Questo è l'obiettivo